Buongiorno, ben ritrovati con la prima edizione sempre in diretta per raccontarvi le notizie del nostro territorio, tanta la cronaca. Andremo fra poco a Venezia con l'ennesimo purtroppo incidente mortale lungo l'autostrada, ma in primo piano però un albanese, un 21enne fermato all'aeroporto di Treviso perché aveva pianificato un attentato in un centro commerciale nel Veneto. Ce ne parla il nostro Lucio Zanato. Sì, buongiorno, vi parlo dall'esterno dell'aeroporto Canova di Treviso. La notizia è arrivata ieri sera via social direttamente dal ministro dell'Interno Piantedosi. Un 22enne albanese dei dintorni di Tirana domenica pomeriggio è stato bloccato qui all'aeroporto subito dopo essere appunto atterrato dalla capitale albanese. Il capo di imputazione è terrorismo, in quanto questo giovane si sarebbe estremamente radicalizzato con matrice islamica e stava stava organizzando un attentato molto probabilmente all'interno di un centro commerciale del Veneto. È stato bloccato e dagli agenti della Digos e del nucleo di controllo della Polizia di Stato che era sulle sue tracce da diverso tempo. Il 22enne poi è stato interrogato e subito dopo espulso immediatamente nel paese di origine. I motivi di radicalizzazione non si conoscono, si sa per precisione che lui avrebbe dovuto scendere qui dall'aeroporto Canova per poi andare da parenti in Friuli che invece non sapevano assolutamente niente delle sue reali intenzioni, della sua presenza qui all'interno del Veneto, comunque dell'Italia. Tutto questo naturalmente è stato prontamente bloccato dai servizi di intelligence che hanno bloccato immediatamente qualsiasi tipo di iniziativa del genere. Soddisfazione ovviamente da parte delle istituzioni per il pronto intervento dei nostri servizi di sicurezza e ad esempio la dichiarazione del Presidente del Veneto Alberto Stefani per quanto riguarda proprio la sicurezza dei nostri cittadini. Oggi noi abbiamo invece sentito il sindaco Mario Conte che appunto esprime la sua soddisfazione a tutela della popolazione trevigiana ma anche veneta e italiana. Sentiamo cosa ha detto ai nostri microfoni e poi linea allo studio. Aver fermato questo personaggio che stava programmando un attentato nel paese Italia significa che le istituzioni ci sono ed è stata una risposta tempestiva e preventiva e credo che queste sono notizie che da una parte preoccupano, dall'altra però rassicurano anche i cittadini che c'è un sistema di controllo efficace e che allontana le persone realmente pericolose. Quindi fatemi ringraziare ovviamente il ministro Piantedosi, tutte le forze dell'ordine che ogni giorno lavorano per la sicurezza di noi cittadini e dall'altra parte ringrazio ancora una volta il governo perché sta alzando il livello di attenzione su un tema legato per esempio al rischio di attentati dovuto alla presenza nel nostro paese di persone che hanno idee diametralmente opposte rispetto a quelle che sono l'integrazione. Alzare il livello d'attenzione anche in aeroporti, diciamo che non siano Malpensa oppure che ne so, quello di Roma. No, tutti gli snodi di passaggio, che siano aeroporti, stazioni, ma ancora di più anche i centri di accoglienza, tutte le persone che arrivano nel nostro paese devono essere monitorate in modo molto attento, professionale, come stanno facendo le nostre forze dell'ordine. La difesa del territorio e la protezione delle nostre comunità deve essere prioritaria. Ed ora rimaniamo nel Trevigiano perché un 45enne è stato denunciato perché licenziato dalla casa di riposo ha bruciato la villetta. Ma ci dice tutto e ci racconta tutto la nostra Elena Dal Forno. Elena, buongiorno, a te la linea. Sì, Daniela, buongiorno a te, buongiorno a tutti i telespettatori di Antenna 3. Siamo proprio qui a Pieve di Soligo in via Caldella, davanti alla villetta che è stata incendiata questa notte da un piromane 45enne, una persona apparentemente con qualche problema psichiatrico. Verso le 20 avrebbe dato fuoco, come vedete dalle immagini di Alberto Pivetta, a questa abitazione. Avrebbe prima incendiato la camera da letto, le fiamme si sarebbero propagate poi
poi al soggiorno, fiamme viste da dei vicini di casa che avrebbero subito allertato vigili del fuoco e carabinieri, intervenuti sul posto, avrebbero appunto poi spento l'incendio e arrestato addirittura questo 45enne che sarebbe ritenuto il responsabile, persona che poi è stata già accompagnata nel reparto psichiatria dell'ospedale di Conegliano. Addirittura dicono i vicini, insomma, avrebbero raccontato i carabinieri che avrebbero visto uscire dalla casa proprio un uomo con un trolley e una bottiglia di birra in mano, una bottiglia di birra che proprio venendo qui stamattina sul luogo abbiamo visto appoggiata a questo muretto. Adesso Alberto vi farà vedere proprio questa bottiglia che abbiamo trovato sul luogo. Naturalmente non possiamo dire che questa sia la bottiglia con cui è uscito il piromane, ma insomma pare proprio che sia stato arrestato a pochi metri da casa, quindi abbiamo motivo di ritenere che probabilmente sia quella. Che altro dire? La persona che si ritiene responsabile di questo gesto sarebbe stato un dipendente di una RSA qui nella zona e sarebbe stato licenziato da qualche giorno e quindi per ripicca avrebbe dato fuoco a questa villetta proprio di proprietà della RSA. Queste sono le notizie che al momento filtrano e che sappiamo. La ricostruzione però potrebbe essere messa in discussione perché un vicino di casa che abbiamo cercato di interpellare ci ha detto che questa ricostruzione fatta ai carabinieri non è corretta. Non è chiarissima se la proprietà di questa villetta sia proprio della RSA o sia invece di un cittadino privato, probabilmente anche lui un vicino di casa. Quindi una ricostruzione che attendiamo ovviamente che sia fatta nella maniera corretta. Per il momento Daniela da Pieve di Soligo con le immagini di questa villetta bruciata, ovviamente abbandonata, per fortuna non c'era nessun altro all'interno della villetta, quindi non ci sono incidenti o feriti o danni se non alle cose. Ecco, per il momento ti restituiamo la linea, magari nei telegiornali della sera riusciremo ad essere ancora più precisi. Grazie davvero ad Elena Dal Forno e Alberto Pivetta per la parte tecnica. Noi continuiamo a parlare di incendi, ma ci spostiamo in provincia di Trieste. Troppi incendi ravvicinati nel tempo fra Trieste e Gorizia. Caccia ai piromani, investigatori al lavoro per scovare le prove dell'attività dolosa. C'è un piromane che ci sta sfidando, è la frase che corre fra i soccorritori impegnati incessantemente nello spegnimento degli incendi che da inizio mese, quasi giornalmente, sono divampati sul Carso triestino, nel Monfalconese e nel Goriziano. Dal rogo scoppiato sabato 1 agosto fra Padriciano e Gropada, che ha spazzato via 22 ettari di bosco, a quello divampato sabato scorso fra San Giovanni di Duino e Monfalcone, 11 ettari di terreno in fumo. E poi tutti gli altri episodi. Ieri sera l'incendio a Col di Monrupino che ha bruciato 4.000 metri quadrati di vegetazione. Nei giorni scorsi i 2 roghi sul Monte San Michele fra i comuni di Sagrado e Savogna di Sonzo e l'incendio a Fogliano di Re di Puglia. Le fiamme della scorsa domenica mattina sulla strada napoleonica vicino Montegrisa. Mentre le operazioni di spegnimento erano in corso, 2 operatrici del corpo forestale sono state derubate. Ignoti hanno spaccato il finestrino dell'auto di servizio e preso i loro effetti personali. Dal corpo forestale a quello dei vigili del fuoco, tutti sono concordi che difficilmente il lancio di una sigaretta ancora accesa possa innescare tali roghi. Dunque l'ipotesi di uno o più piromani in azione. E ora le autorità vogliono vederci chiaro. La Procura di Trieste ha aperto un fascicolo contro ignoti per incendio boschivo, così come anche la Procura di Gorizia. Carabinieri e polizia già impegnati nell'attività di indagine con l'acquisizione delle immagini delle telecamere e l'assunzione di testimonianze. Focus anche sulle celle telefoniche nelle zone colpite dagli incendi. Anche le amministrazioni comunali si stanno muovendo. Il sindaco di Gorizia, Rodolfo Ziberna, ha firmato l'ordinanza che vieta in giardini, parchi, terreni agricoli, aree verdi pubbliche e private non recintate di accendere fuochi, usare bracieri, gettare mozziconi di sigaretta e utilizzare ogni apparecchio che produca fiamme. Ed ora torniamo in Veneto e parliamo ancora di incendi. Andiamo nel Padovano, paura ieri pomeriggio ad est per l'incendio divampato in un appartamento di via Pietro Apostoli. Una persona è stata intossicata.
Le fiamme si sono sviluppate intorno alle 16 di lunedì pomeriggio, quando al 115 è arrivata la richiesta di aiuto da un appartamento di via Pietro Apostoli a est in una palazzina di 16 unità abitative. Uno degli abitanti è stato portato in pronto soccorso per una leggera intossicazione. In via Pietro Apostoli sono arrivate le squadre dei Vigili del Fuoco di Abano Terme e Rovigo con l'autoscala di Padova e i sanitari del SUEM, oltre alla polizia locale di Este. Le fiamme sono state circoscritte mentre il residente della palazzina veniva soccorso. Lo stabile è stato dichiarato inagibile. Le cause dell'incendio sono al vaglio dei Vigili del Fuoco. Ed ora andiamo a Bassano perché ci sono delle novità sulla vicenda di Adriano Cappellari. Ci racconta tutto la nostra Nancy Galdi, che la vedo pronta sullo schermo. Nancy, buongiorno, a te la linea. Sì, buongiorno Daniele, buongiorno a tutti i telespettatori di Antenna 3. Come dicevi, ci sono novità clamorose sul caso di Adriano Cappellari, il giovane cronista di Enego che aveva inscenato lo scorso maggio un attentato sotto casa sua per poi ammettere di essersi inventato tutto. Durante il suo interrogatorio, avvenuto qualche giorno fa, sarebbe poi emerso un nuovo elemento. Sarebbe stato proprio Cappellari a scrivere la lettera minatoria che poi ha fatto saltare l'arrivo del giornalista di Report Sigfrido Ranucci a Enego. Una lettera che riportava queste parole: fate saltare l'appuntamento Enego con Sigfrido Ranucci, altrimenti facciamo saltare lui. Ecco, al momento non ci sono conferme ufficiali, però come non ci sono conferme non c'è neanche nessuno che la smentisce questa ipotesi e questo renderebbe la situazione del ragazzo ancora più complicata e assurda. Cappellari era stato interrogato appena 4 giorni fa, aveva ammesso di essersi inventato tutto l'attentato e aveva chiesto scusa scrivendo anche una lettera. Il suo avvocato Roberto Rigoni Stern ci aveva spiegato fuori dalla Procura di Vicenza che era pronto ad assumersi le proprie responsabilità, a cercare di rimediare ai suoi errori e che sarebbe stato presto accolto da Don Patriciello. Però ecco, la notizia di questa lettera, l'ipotesi di questa lettera minatoria a Ranucci potrebbe essere davvero un duro colpo per la situazione attuale del ragazzo. Ci spiega meglio adesso il tutto, tutti gli sviluppi, il nostro collega Ferdinando Garavello, e poi la linea può ritornare allo studio. Una lettera anonima consegnata al fornaio di Enego con l'intestazione dell'Agenzia delle Entrate e con una minaccia piuttosto chiara: fate saltare l'appuntamento con Ranucci oppure facciamo saltare lui. E l'appuntamento con il giornalista conduttore di Report, al centro in queste ore delle notizie di cronaca nazionali per l'arresto del suo amico Walter Lavitola, salta davvero. Dietro tutto questo ci sarebbe nuovamente la mano di Adriano Cappellari, il giovane aspirante giornalista di Enego indagato per simulazione di reato, procurato allarme e truffa ai danni dello Stato per l'attentato incendiario alla sua abitazione avvenuto il 30 maggio scorso. Cappellari ha già ammesso le sue responsabilità tanto per una serie di lettere minatorie che si era spedito da solo, quanto per l'attentato, rivelando al PM del Tribunale di Vicenza l'architettura del suo piano. E durante l'interrogatorio di venerdì nel comando dei carabinieri del capoluogo berico avrebbe ammesso anche di aver scritto e spedito la lettera che ha fatto annullare l'evento culturale con Ranucci a Enego, in programma dopo Ferragosto. Il suo avvocato Roberto Rigoni Stern non conferma la circostanza perché ci sono indagini in corso. Il sindaco di Enego, Marco Frison, in queste ore non è raggiungibile, ma in paese più di qualcuno ammette che la notizia non è poi così clamorosa, visti i pregressi. Resta da capire se e come questa novità, se dovesse essere confermata, possa influire sulla situazione già complessa di Cappellari e sul percorso che dovrebbe portarlo lontano dal paese a una nuova vita. Ranucci sarà comunque ad Asiago il 20 agosto per un altro incontro con i cittadini, già organizzato da tempo, mentre quello di Enego è stato annullato. E ora sappiamo anche perché, motivando la cancellazione con la necessità di dare serenità a una comunità già provata.
Ed ora andiamo a Verona, sempre con la cronaca. La squadra mobile della Questura di Verona indaga su una rissa avvenuta il 26 luglio scorso in piazza Pradaval, una delle zone rosse della città, che ha causato la morte di un cittadino extracomunitario deceduto dopo 12 giorni di agonia all'ospedale Borgo Trento con gravissimi traumi alla testa. La Procura della Repubblica ha aperto un fascicolo modificando l'ipotesi di reato da lesioni gravi a omicidio. La vittima sarebbe stata colpita ripetutamente alla testa con calci e pugni, con una violenza tale da ridurla subito in fin di vita. I video forniti dagli investigatori, con l'ausilio anche delle telecamere del circuito municipale controllate dalla polizia locale, sono ad alta definizione ed hanno permesso di ricostruire tutti i dettagli della rissa e dell'aggressione. L'indagine è coordinata dalla pubblico ministero Chiara Abisso. L'area di Pradavalle, a poca distanza da Piazza Bra e dall'Arena, è da tempo al centro di criticità fra episodi di violenza e degrado ed è stata inserita dal prefetto Demetrio Martino tra le zone rosse. Ed ora invece nel veneziano, perché c'è stato l'ennesimo gravissimo incidente stradale. Erano le 8:40 all'altezza del Bazzera Nord, nella tangenziale di Mestre, tra l'entrata dell'area di sosta e la corsia di emergenza della tangenziale. Un 44enne di Pianiga a bordo della sua Panda stava sfrecciando a circa 120 all'ora, ha impattato contro il guardrail, un impatto che è stato fatale. Le condizioni dell'uomo sono parse da subito gravissime, ma i sanitari, una volta arrivati sul posto, hanno constatato il decesso sul colpo dell'uomo. Sul posto, oltre ai sanitari del SUAM 118 prontamente allertati, anche i vigili del fuoco, che hanno provveduto con una difficile manovra ad estrarre l'uomo dalle lamiere che sono state poi tolte dalla carreggiata, grazie anche agli ausiliari del traffico di Autostrade Alto Adriatico, per la direzione del traffico e la messa in sicurezza della strada e degli automobilisti che passano sulla tangenziale, anche la polizia stradale. Circa 3 ore per la rimozione e la messa in sicurezza della strada e la rimozione del mezzo. Il 44enne di Pianiga pare abbia avuto un malore, ma si indaga anche per una distrazione. Per ora da Mestre è tutto. Grazie davvero a Edi Caliman. Ovviamente ulteriori notizie su questo incidente nel corso dei nostri telegiornali, a partire dal Veneto alle 18:25 e poi Venezia alle 19. Ed ora noi torniamo sempre con la cronaca in Friuli. Posti sigilli a un'officina abusiva da parte dei carabinieri della compagnia di Udine, sequestrati capannoni e tutto il loro contenuto per €1 milione. Un'attività totalmente abusiva, smantellata, e a cui sono stati messi i sigilli dai carabinieri della compagnia di Udine, un'operazione che è nata qualche giorno fa, insomma da parecchio tempo. C'erano state delle segnalazioni anche ai numeri di emergenza del 112 di un via vai estremamente sospetto. Qui dove siamo, a via Baldasseria Bassa, alla periferia di Udine Sud, dove questo via vai molto sospetto, dicevamo, di automobili, soprattutto di lusso, di grossa cilindrata, che arrivavano qui per entrare in questa officina, un'officina che sostanzialmente non era a regola. Soprattutto su cosa non era a regola? Sulla questione dello smaltimento dei rifiuti. Per questo anche i carabinieri della compagnia locale si sono avvalsi dell'aiuto del nucleo operativo ecologico di Udine e anche del personale specializzato dell'ARPA Friuli Venezia Giulia, dopo insomma aver constatato che ci fosse questo effettivo flusso anomalo di macchine. Magari non balzava all'occhio perché vicino c'è una palestra che è aperta insomma quasi tutta la giornata e quindi ha un buon flusso di clientela.
alla fine, una volta accertato che in realtà il flusso era diretto in questa carrozzeria, i carabinieri di Udine sono entrati e hanno sorpreso i due titolari di Udine che erano intenti, stavano lavorando proprio su auto di grossa cilindrata e mancava qualsivoglia autorizzazione ambientale, c'erano rifiuti accumulati anche pericolosi, insomma vernici, solventi, oli, materiali chimici senza una tracciatura, senza o comunque un protocollo di smaltimento, tutto era fatto senza le autorizzazioni del caso. Ovviamente una questione molto grave che ha portato all'immediato sequestro di tutto. Vedete, sono stati applicati i sigilli al capannone adiacente, ma anche tutti i locali dell'amministrazione, spogliatoi, anche insomma i servizi igienici, tutto è stato posto sotto quel sequestro, anche con tutto quello che era all'interno, un valore complessivo che insomma è da stimare precisamente, ma nel comunicato dei Carabinieri si parla di un valore che si aggira intorno al €1.000.000. Non è, tra virgolette, finita qui. Perché non è finita qui? Perché c'era anche un legame con una filiale di una autoconcessionaria a Udine Nord, non proprio Udine, anzi un comune a nord di Udine, che praticamente aveva un filo diretto con uno dei due titolari fermati. Qui venivano messi in vendita in area espositiva auto senza assicurazione. Ne sono state anche lì sequestrate 28 più un ciclomotore e sottoposte a vincolo penale e amministrativo. Insomma, una storia molto brutta dal punto di vista anche dell'attività illecita che si faceva qui, conclusa al momento con questo sequestro che abbiamo visto proprio in presa diretta da parte dei Carabinieri di Udine. Rimaniamo sempre in Friuli, pericoloso sequestro della polizia locale di Monfalcone. Un cittadino egiziano è stato trovato in possesso di una mazza di ferro con 3 lame applicate saldamente sopra. Oltre al sequestro si chiederà la revoca del permesso di soggiorno. Scappa improvvisamente alla vista della pattuglia della polizia locale, ma la manovra non sfugge agli agenti. Fermato per un accertamento, un giovane di origini egiziane, poco più che ventenne, viene trovato in possesso di un pericoloso pezzo di ferro sul quale erano fissate saldamente 3 lame. È accaduto lo scorso fine settimana durante il servizio notturno svolto dagli agenti del comando di Monfalcone in via 4 novembre. Gli operatori hanno incrociato il giovane mentre si spostava a bordo di un monopattino elettrico e, insospettiti dalla repentina modifica della traiettoria, hanno deciso di fermarlo. Il nervosismo manifestato dall'extracomunitario durante le verifiche ha indotto la pattuglia ad approfondire, rinvenendo l'oggetto potenzialmente letale. L'egiziano è stato quindi trasportato al comando. L'oggetto, in grado di provocare gravi conseguenze in caso di utilizzo, è stato immediatamente posto sotto sequestro e il giovane è stato denunciato in stato di libertà alla competente autorità giudiziaria per ipotesi di reato di porto abusivo di armi o d'oggetti atti ad offendere. Abbiamo chiesto la revoca del permesso di soggiorno di questo egiziano 22enne che lavora nell'indotto industriale monfalconese perché mentre si avvicinava alla pattuglia ha fatto un gesto di fuga. Ovviamente la polizia locale ha intercettato la questione e ha verificato documenti e ha chiesto anche, diciamo, di svuotare tasche. In una di queste tasche c'era un attrezzo lungo un po' più di 10 centimetri di ferro con 3 lame molto affilate, molto pericolose, fissate a questo manico. Era pronto a colpire, perché se tu hai nella tua tasca un'arma così offensiva con 3 lame che hai fissato a un attrezzo è per utilizzarlo. Io non credo che nessuno di noi abbia in mente alla mattina, quando va a lavorare, di usare e di uscire da casa con armi così pericolose. Quindi la minima risposta deve essere: te ne devi tornare a casa tua e io sono per il controllo dei confini. Rimaniamo in Friuli, anche se è una notizia che riguarda anche il Veneto, perché fuori pericolo di vita con politraumi l'operaio padovano di 58 anni caduto da un tetto durante la ristrutturazione di una casa a Pozzuolo del Friuli.
Trova ancora ricoverato in terapia intensiva ma non in pericolo di vita l'operaio di 58 anni, residente a Curtarolo, in provincia di Padova, caduto da un'altezza di 4 metri mentre stava rimuovendo la copertura di un tetto di un'abitazione a Pozzuolo del Friuli. L'uomo, per cause in corso di accertamento, ha perso l'equilibrio finendo a terra riportando politraumi. Soccorso dai colleghi in attesa dell'arrivo dei sanitari. Il personale infermieristico, constatata la gravità del suo stato di salute, ha allertato l'elicottero del 118, che in pochi minuti si è alzato in volo dalla vicina base di Campoformido per raggiungere il punto dove si è verificato l'infortunio. Dopo averlo stabilizzato è stato caricato sul velivolo e trasferito all'ospedale di Udine. Sul luogo dell'incidente è giunto anche il personale del Dipartimento Prevenzione Infortuni dell'azienda sanitaria universitaria del Friuli Centrale e i carabinieri della stazione di Mortagliano per quanto di competenza. Dalle prime informazioni sembra che il ferito e gli altri 2 operai presenti in cantiere stessero lavorando in nero. Sono in corso approfondimenti sulla loro posizione. Era stato condannato a 2 anni di reclusione per 3 diversi furti commessi in città. Siamo a Padova. La polizia ha arrestato un marocchino di 35 anni. Un'auto in sosta in via Tommaseo, da cui aveva rubato il PC a novembre 2025, un negozio di Piazza De Gasperi, ripulito un mese dopo dell'incasso, 3.000 euro in contanti, un furto in abitazione il 15 febbraio scorso. Per questi 3 episodi era stato condannato a 2 anni e 2 mesi di reclusione un cittadino marocchino di 35 anni che ieri è stato rintracciato ancora una volta mentre gironzolava in via Tommaseo a Padova dagli agenti della squadra mobile della questura. Bloccato, l'uomo è stato portato in carcere, dove sconterà la pena, al termine della quale, essendo irregolare in Italia, sarà espulso dal territorio nazionale sulla base di un ordine firmato dal questore lo scorso 21 luglio. Paura e sbigottimento in zona Palestro a Padova, dove 2 bambini di appena 10 e 11 anni sono stati sorpresi mentre tentavano di intrufolarsi in un appartamento. Decisivo l'intervento di un residente che li ha rincorsi e bloccati in attesa della polizia. Sono da poco passate le 10 di mattina quando una donna, in soggiorno con il compagno, si accorge di un bambino sul balcone di casa. Ha appena scavalcato il parapetto e si dirige verso la porta finestra, lasciata aperta per il caldo. Lo spavento è tale da far accorrere anche il compagno, che vede il bimbo allontanarsi rapidamente e raggiungere un complice in giardino. I 2 fuggono, ma vengono inseguiti per le strade del quartiere e infine bloccati. L'uomo li accompagna verso l'abitazione dove attende l'arrivo della volante, già allertata dalla compagna. Arrivata la polizia, si scoprirà che sono 2 bimbi di 10 e 11 anni. Accerteremo essere di 10 e 11 anni, i quali, visti scoperti, la finalità dell'intrusione era quella di commettere un furto. Visti scoperti scappano e il marito, richiamato appunto l'attenzione della moglie, li blocca, arrivano le volanti e quindi svolgiamo subito degli approfondimenti. Ci accorgiamo che si tratta di 2 bambini, uno aveva uno zaino, nello zaino un cacciavite da 25 cm utilizzato appunto per fare effrazioni di porte, finestre, di ingressi. Portati in questura per i rilievi, vengono identificati. Uno è un cittadino macedone di 10 anni, l'altro un cittadino italiano di 11. I 2 cugini riferiscono di essere partiti da soli da Bologna in treno alle prime ore del mattino. Non essendo imputabili per età e non risultando familiari disponibili a raggiungerli, i minori vengono affidati a una struttura di accoglienza padovana, dopo che gli operatori hanno informato le procure minorili di Bologna e Venezia. Proprio in ragione della loro minore età, della loro assoluta non punibilità, una vicenda quasi di infanzia negata, perché adesso gli approfondimenti, visto che ancora oggi i genitori non si sono fatti vivi qui da noi in questura per quantomeno così riprendersi in carico e cura soprattutto di questi 2 bimbi, e quindi abbiamo attivato con la squadra mobile tutti gli accertamenti anche per valutare dal punto di vista della responsabilità genitoriale provvedimenti a carico di quelli che saranno accertati essere i genitori. Ora i 2 bimbi sono in un contesto protetto,
mentre la polizia cerca di rintracciarne i genitori. È chiaro che parliamo di bambini, per cui li abbiamo così collocati in questa struttura protetta e stiamo, ripeto, cercando di rintracciare dei familiari, perché poi c'è anche un discorso, non avendo documenti, non avendo nulla, quindi di esattamente identificarli, anche del loro interesse, per adottare tutti quei provvedimenti che si renderanno necessari. Ed ora andiamo invece a Treviso per un'operazione dei carabinieri. Individuava le vittime, quasi a caso le costringeva a salire in automobile e poi sotto la minaccia di una pistola, di un coltello o di un cacciavite si faceva consegnare denaro e oggetti personali. È questo il modus operandi che i carabinieri della compagnia di Castelfranco attribuiscono ad un 36enne di paese arrestato al termine di un'indagine durata mesi che ha portato sotto la lente degli investigatori 4 rapine commesse tra il novembre 2025 e lo scorso giugno. Ovviamente di questa notizia torneremo a parlare nel corso dei nostri telegiornali a partire da Treviso alle 19:30. Ed ora invece torniamo a parlare del caso degli investigatori privati ingaggiati dall'ULSS 2 per controllare l'operato di alcuni dipendenti. La Regione Veneto invia gli ispettori all'azienda sanitaria trevigiana. A breve arriverà la relazione. Dobbiamo aspettarci la risposta che gli ispettori inviati all'ULSS 2 raccoglieranno e ci faranno un panorama esatto di quanto accaduto e di quali saranno poi i provvedimenti che verranno a determinarsi a seguito di quanto raccolto dagli ispettori. Investigatori privati all'ULSS 2 per controllare che i lavoratori rispettassero gli obblighi contrattuali. Si muove anche la Regione Veneto con il direttore generale Giancarlo Ruscitti che ha inviato a Treviso gli ispettori. A breve è attesa la relazione dell'ispezione che dovrebbe far chiarezza sul mandato che l'ex direttore Francesco Benazzi ha assegnato tra gennaio e dicembre 2025 all'azienda Global Investigazioni per un budget di 130.000 euro più IVA. Nei giorni scorsi l'ex DG ha spiegato come l'incarico sia stato affidato per verificare su specifiche segnalazioni il presunto comportamento infedele di alcuni dipendenti dell'azienda sanitaria che dopo aver timbrato il cartellino facevano altro. Un'indagine interna, ha detto Benazzi, anche per tutelare la stragrande maggioranza dei dipendenti che lavorano con impegno e competenza e rischiano di restare danneggiati da poche mele marce. Se e quante fossero queste mele marce e cosa esattamente abbiano fatto al momento non è noto. Di certo il ricorso ad un'agenzia privata di investigazioni ha sollevato una bufera, con i sindacati che chiedono chiarimenti ed un incontro con l'attuale dirigenza dell'ULSS 2, ma anche all'interno del Consiglio regionale con le richieste dei consiglieri trevigiani Niccolò Rocco di Azione e Rossella Cendron delle Civiche Venete. L'annuncio del dottor Ruscitti risponde al nostro desiderio di trasparenza. Non mettiamo in dubbio la legittimità dell'atto con cui è stata affidata un'indagine, ma sicuramente siamo di fronte a un'azione irrituale, motivo per il quale vogliamo capire di fronte a una spesa di denaro pubblico cosa abbia prodotto l'indagine. È giusto capire cosa abbia prodotto, dove si è andata a migliorare la qualità delle cure per i cittadini e soprattutto questo non deve diventare un modus operandi. Ricordiamoci che il tema del personale sanitario è il tema centrale per la cura, per cui se le risorse possono essere spese per altro forse è meglio. In più rimangono due questioni: la questione del trattamento dei dati che sono stati raccolti, come sono stati utilizzati, dove sono conservati, e in più assolutamente c'è la questione delle risorse. Sono stati impiegati più di 150.000 euro per un'azione investigativa. Siamo sicuri che non ci fossero altre modalità per ottenere lo stesso risultato? E potrebbe essere già il prossimo 20 agosto l'incontro tra l'attuale dirigenza dell'ULSS 2 e di sindacati, a chiederlo i rappresentanti della CISL Funzione Pubblica. Abbiamo ritenuto estremamente doveroso richiedere un incontro urgente al direttore generale, in quanto vogliamo capire quali dati sensibili dei nostri dipendenti sono stati utilizzati e sotto quale profilo di legittimità sia stato dato questo mandato, nel rispetto questo di tutti quei dipendenti che ogni giorno si impegnano a sostenere questo sistema sanità pubblico che è già in grave carenza d'organico. I nostri dipendenti tutti si meritano di avere tutelata la propria dignità e la propria professionalità, ed è per questo che continueremo a stare al loro fianco. Ed ora ci fermiamo per una breve pausa pubblicitaria, rimanete con noi.
Siamo tornati nuovamente in studio e andiamo a Padova, manifestazione davanti alla prefettura di Padova dove sono stati ricevuti i sindacati che rappresentano le 35 lavoratrici della cooperativa che si occupa di assistere gli anziani fragili del comune. A tutte è arrivata la lettera di licenziamento a partire dal 31 di agosto. Chiara Gaiani con Federico Cibotto hanno incontrato i sindacati al termine dell'incontro. È a rischio il servizio di assistenza domiciliare a circa 600 anziani ultraanziani fragili del comune di Padova. Il 31 di agosto, o meglio il 3 di agosto, hanno ricevuto una lettera alle 40 operatrici di una cooperativa, una lettera di licenziamento. Il 31 agosto il loro lavoro finisce. Oggi in prefettura la CISL, Funzione Pubblica, è entrata per tentare un'ennesima disperata conciliazione con la cooperativa. Allora chiediamo ad Andrea Ricci, che è il segretario generale della CISL FP di Padova e Rovigo, come è andato questo incontro. Secondo le aspettative la cooperativa non ci ha fornito le garanzie di cui necessitavamo, per cui ha garantito le retribuzioni nel mese di luglio, non sappiamo in che dimensione. A domanda precisa rispetto alle retribuzioni di agosto, ultima retribuzione utile, non ha fornito assolutamente garanzie. Rispetto a questo le garanzie sono mancate anche sull'aspetto della liquidazione dei dipendenti, per cui la conciliazione di per sé ha avuto un esito assolutamente negativo. Sulla continuità occupazionale è l'obiettivo che noi ci poniamo, per cui tutte le lavoratrici dovranno trovare ricollocazione nel nuovo appalto che seguirà con la gara che ha appena indetto il Comune. Ecco, pensate, sono operatrici che da 20 anni seguivano queste persone fragili, ovviamente c'è un legame anche di affetto, un legame particolare. Il Comune ha seguito questa vicenda. Il 18 di agosto ci sarà l'apertura della nuova gara e chiediamo ad Franco Maisto: è stato fatto tutto quel che si doveva fare dal 1° settembre, che cosa accade? Innanzitutto la gara straordinaria che è in corso, noi ci auguriamo che le 3 aziende che sono state chiamate per produrre un'offerta concorrano e quindi poi una volta che la commissione di gara avrà decretato la vincitrice possano prendersi in carico questo personale. Parliamo di un capitale umano fondamentale che conosce palmo a palmo la città di Padova, sa gli spostamenti, sa anche quelle che sono le esigenze degli anziani che di volta in volta vanno ad accudire. Certamente la CISL Funzione Pubblica sarà al fianco di queste persone, di queste lavoratrici, perché non si può né mettere in discussione il loro posto di lavoro e men che meno far saltare un servizio di assistenza domiciliare tra i primi nella regione Veneto. Ed ora nel Vicentino, via i Plateatici in corso Santi Felice e Fortunato, in attesa dei lavori per il Metrobus, ma i commercianti non ci stanno. Per noi Daniele Garbini e Simone Squarcina con Massimo Colombara, rappresentante del Comitato Cittadino. Sentiamoli. Ancora qualche giorno e possiamo vedere Corso San Felice in questo modo, questo tratto che va fino a Viale Milano, mantiene questo senso unico, circolazione in una pista ciclabile, ma ancora qualche giorno e poi cambierà per sempre, almeno nell'intenzione dell'amministrazione comunale, che ha fissato a Ferragosto la data definitiva per lo sgombero di quel plateatico e la rimozione di una gru che è appena stata rimossa. Ha intenzione di far passare in doppio senso di circolazione gli autobus in previsione dell'arrivo del BRT, una soluzione che per i residenti e commercianti significa una rivoluzione del quartiere, una cosa che non vogliono perché obbligherà i negozi a chiudere. Ecco perché dichiarano battaglia. Queste attività commerciali saranno private a giorni del loro plateatico e quindi della possibilità di usufruirne soprattutto in estate, che è uno dei momenti migliori per loro. Questo è l'inizio veramente probabilmente della distruzione di San Felice. Lo stiamo già vedendo, questo lo diciamo da molto tempo come comitato. E quindi oggi noi, già preoccupati da molto tempo, ribadiamo il fatto che si potevano aspettare i 3 anni per fare questa operazione, visto che il bus elettrico non passerà subito. L'amministrazione farà passare dei bus a gasolio, quelli attuali, in questo doppio senso, come ha già deciso, come ce l'ha imposto, non ascoltando la cittadinanza, non ascoltando le 1100 firme. Dovrà sparire questo plateatico che è a fianco e la gru dietro cosa serve?
Il plateatico dovrà sparire entro il 14 di agosto perché poi inizierà il cantiere, la gru che era inerente a dei lavori per una proprietà dovrà sparire perché in ogni caso qua il doppio senso verrà fatto, quindi questa è la sostanza. Già il primo tratto di San Felice è già stato sgomberato, quindi le operazioni vanno velocissime. 13.000 euro abbiamo speso per il plateatico, io e il mio amico della polpetteria, e adesso entro la settimana prossima dobbiamo farlo sparire. Qua abbiamo 4 tavolini, quindi se va così io chiudo, e questa è la pasticceria più vecchia di Vicenza adesso che lavora, quindi vedano loro, tanto si sa che non faranno niente. Però non alzate bandiera bianca ancora? No. La gru in movimento ci dà il tempo di quello che sta succedendo a San Felice. San Felice avrà il doppio senso, come ha deciso l'amministrazione, noi non siamo d'accordo con loro. A settembre riprendiamo sicuramente iniziative e quant'altro serva per opporci, richiamiamo tutta la cittadinanza a voler bene anche a questa via e ricordiamo soprattutto ai cittadini vicentini che forse questa scelta deve essere rivista fra 2 anni che si vota. Ed ora a Belluno, dove si è conclusa da poco la cerimonia di inaugurazione della pista ciclabile di via Tiziano Vecellio, un'opera attesa da anni, ci racconta tutto la nostra Tiziana Bolognani. A Belluno in via Tiziano Vecellio per l'inaugurazione ufficiale della pista ciclopedonale attesa davvero da molto tempo, con il sindaco mezza giunta al completo, anche i consiglieri comunali, capogruppo, perché questo è un intervento assai importante per la città. Vero sindaco, ci racconta in poche parole come è nato lo sviluppo di questo progetto che, lo ricordiamo, era stato pensato dalla passata amministrazione anni 2018-2019. Sì, questo è un progetto che parte con la rigenerazione urbana 1, quindi dal progetto Belluno ancora negli anni 2018-2019, dalla precedente amministrazione, che poi sugli anni abbiamo portato avanti. Oltre agli interventi fatti in centro su via Lambioi e il parco fluviale in destra Piave, c'è anche questo pezzo di ciclabile per portare sicurezza in questa via, che è un'entrata della città. Abbiamo fatto questi 545 metri di nuova pista ciclopedonale. Manca ancora qualche pezzo che abbiamo comunque già aderito a dei bandi regionali e anche nazionali per riuscire a rendere uniforme questa ciclopedonale che parte comunque in centro e va fino a Ponte nelle Alpi. Speriamo che siamo in graduatoria, ma non è ancora stato finanziato, speriamo che magari lo scorrimento di graduatoria ci porti a avere il finanziamento per proseguire. Intanto questo progetto fa parte di un progetto molto più ampio, che è quello che comprende anche la progettazione dell'area di Lambioi, del parco fluviale. Giusto ieri, signor Sindaco, l'ex assessore Franco Roccon, a proposito della situazione del parco fluviale, che ancora non è stato ufficialmente aperto, ha detto che come è accaduto per questa pista che è già operativa da diverso tempo, si sarebbe potuto rendere operativo anche perlomeno il parco fluviale. Ha ragione Roccon o come stanno le cose? Ma il cantiere si è chiuso il 30 luglio, quindi dal 31 luglio siamo aperti, quindi abbiamo inaugurato questa pista, andremo a inaugurare lì. Poi sai, le idee sono tante, io credo che quando amministri sicuramente devi tener conto di tante cose. Adesso in autunno apriremo il bando, quindi lanceremo il bando, speriamo che qualcuno sia intenzionato ad aderire. Però ecco che si poteva fare diversamente, per l'amor di Dio non dico nulla, è un'idea di Roccon, io lo ringrazio per il lavoro che ha fatto anche su quest'opera, però insomma conoscendo anche i tempi dell'amministrazione credo proprio che quello che dice non sia stato possibile, tant'è che lo faremo uscire in autunno. Invece a proposito della sicurezza è di ieri la notizia della progettazione per la messa in sicurezza di uno dei punti nerissimi della viabilità cittadina, parliamo dell'incrocio di via San Gervasio con viale Europa nella zona di Mier, e anche lì insomma siete pronti per partire? Sicuramente sì, lì abbiamo fatto veramente un lavoro enorme in questi mesi perché volevamo dare sicurezza a quell'incrocio, perché tanti incidenti ma soprattutto anche il rischio per i pedoni, perché quello passaggio pedonale non è assistito e non è nemmeno anche di notte illuminato.
Abbiamo investito 131.000 euro di quei fondi FOSMIT che appartenevano all'Unione Montana. La realizzazione sarà attraverso l'Unione Montana Valbelluna, quindi c'è già questa collaborazione. I lavori partiranno già dalla settimana prossima dopo Ferragosto e mi auguro con tempistica di rimanere dentro con l'inizio della scuola. Renderà più sicuro sicuramente il passaggio delle auto ma anche dei pedoni, perché sarà rifatto il passaggio pedonale, intanto quello che è lì sbiego sull'incrocio, che sarà anche illuminato e sarà anche per i non vedenti, mentre sarà realizzato un altro davanti proprio alla chiesa per dare proprio sicurezza ai pedoni. Quindi mi auguro che questo intervento possa dare sicurezza più alla città. Ho tanti anni che chiedono e anche questo è un altro impegno che abbiamo assunto come amministrazione che presiedo. Ecco, la sicurezza sopra ad ogni cosa, quindi via San Gervasio e l'incrocio di San Gervasio, questa ciclo pedonale che abbiamo detto essere attesa da moltissimi anni e dunque ci avviamo a una riprogettazione, a un ripensamento della città in ottica futura. A Mogliano Veneto scatta la denuncia dopo gli atti vandalici ai campi sportivi di Via Ragusa, reti di recinzione danneggiate, il canestro rotto, rifiuti abbandonati e persino la pompa dell'acqua spostata e lasciata aperta per ore. A denunciare pubblicamente la caduta è sui social il sindaco Davide Bortolato, che parla di una situazione inaccettabile. Le recinzioni erano state sistemate appena nel 2024 con risorse pubbliche. Il comune sta ora cercando di individuare i responsabili. Il primo cittadino annuncia una denuncia contro ignoti e carabinieri. Chi danneggia un bene pubblico danneggia tutta la comunità, sottolinea Bortolato, ringraziando invece i residenti che hanno segnalato i vandalismi e sono intervenuti per limitare i danni. Ed ancora, ma nel Vicentino, raid vandalici e danneggiamenti notturni nel palazzetto del nuoto di Viale Ferrarin, esasperati i gestori dell'impianto comunale che tornano a chiedere all'amministrazione l'installazione delle telecamere interne. Tuttora caccia i responsabili che, oltre a rubare oggetti in contante negli uffici, si sono lanciati a creare il caos nella struttura, un gesto che ai gestori appare ancora più grave del furto, una vera e propria provocazione. Escalation vandalica ad opera di balordi contro le piscine di via Ferrarin. Il terzo assalto nella struttura nel giro di un mese ed è un crescendo di danni. Una volta forzata una porta di emergenza, sabato notte i delinquenti si sono lanciati nella devastazione dei locali. Dal bar agli uffici, al punto vendita di articoli tecnici d'abbigliamento. Trafugate alcune migliaia di euro in spiccioli e monete, ma sono i danni deliberati a far insorgere la rabbia a chi è rientrato dalle ferie per ripristinare al più presto l'operatività della struttura comunale. C'è sì un aspetto economico, ma c'è soprattutto un aspetto di danni anche proprio che ci ha toccato dal vivo, perché è una cosa gratuita, una cosa solo per creare disagi, solo per creare, e questo è stato l'aspetto brutto, negativo. Penso che sia anche amarezza oltre che rabbia, perché vedi tutto quello che noi facciamo per rendere l'impianto agibile e ore di lavoro nell'inventario delle cose, e poi anche proprio una questione personale, nel senso che è un posto di lavoro però è anche casa. Al momento indagano le forze dell'ordine che stanno visionando anche le immagini della rete di telecamere del quartiere alla caccia dei responsabili. Il palazzetto era chiuso al pubblico per i consueti lavori di manutenzione straordinaria annuale, ma resta da capire perché l'allarme non abbia funzionato. Ad impressionare è il comportamento dei vandali, consapevoli di agire impunemente visto che non è installato un impianto di videosorveglianza interno. Un adeguamento tecnologico che i gestori dell'impianto avevano già richiesto all'amministrazione comunale e che ora tornano a rinnovare. Stiamo parlando di un impianto che è a servizio del pubblico, gestito sì da una società, però che mettiamo a disposizione del pubblico, così che ci fosse questo tipo di accortezza, di aiuto, proprio per aiutarci a che questi episodi non continuino a verificarsi. L'unione fa la forza ed è la cosa che tra virgolette ci rincuora, perché comunque anche se fanno danni la volontà di riaprire ed essere sempre più forti giorno per giorno è grande. Ognuno dovrebbe fare la sua parte, anche il comune? In teoria sì, noi aspettiamo adesso che ci diano
tra virgolette, una mano anche loro nel vedere che dopo 3 volte di uscita notturne di queste, non li voglio neanche chiamare uomini, non so neanche come definirli. Convocato in via eccezionale ieri mattina con 2 giorni di anticipo il Comitato per l'Ordine e la Sicurezza Pubblica per Ferragosto, deciso l'aumento delle forze dell'ordine in tutto il territorio, in particolare nei luoghi della Movida e nel centro di Venezia e Mestre, attenzione particolare alle stazioni. Più uomini e più controlli in vista del ponte di Ferragosto è quanto deciso dal Comitato Provinciale per l'Ordine e la Sicurezza Pubblica, convocato in via eccezionale con 2 giorni di anticipo proprio per organizzare per tempo il dispositivo di sicurezza. L'obiettivo è gestire l'aumento delle presenze previsto nelle località balneari e nelle aree della Movida, garantendo sicurezza, viabilità e ordine pubblico. Sotto osservazione soprattutto Jesolo, Bibione, Caorle, Chioggia Sottomarina, Sandona di Piave, ma anche il centro storico di Venezia e Mestre. Grandi attenzionate anche le stazioni dei treni e Corriere. In campo ci saranno tutte le forze dell'ordine insieme alle polizie locali, ai vigili del fuoco, alla Capitaneria di Porto e al SUEMA 118. Potenziati anche i servizi in mare nelle aree portuali e aeroportuali, nelle stazioni ferroviarie lungo le principali strade e autostrade. Particolare attenzione sarà dedicata alla Movida con controlli contro furti, borseggi, spaccio, violenza e abusivismo commerciale. Nel mirino anche eventuali feste abusive che possono provocare disturbo della quiete pubblica. La sicurezza non va in vacanza, ha sottolineato a margine dell'incontro il prefetto di Venezia Darco Pellos. Un secondo comitato intanto è già fissato per il 18 agosto, a 3 giorni da Ferragosto, proprio per fare il punto sui risultati dei controlli e sull'andamento della giornata. E andiamo a Padova, semestre filtro per l'accesso a medicina, critico sull'aumento del numero dei posti, l'ordine dei medici di Padova, si rischia di avere una medicina a 2 corsie con una diversità tra chi può permettersi l'accesso alle facoltà private. Saranno 30.000 i posti a disposizione per gli studenti che in Italia vorranno seguire corsi di medicina. Un passo in avanti, certo, rispetto ai 24.000 dello scorso anno, ma resta lo scoglio del semestre filtro, su cui è critica la posizione di molti, tra i quali l'Ordine dei Medici di Padova. Come sapete, gli atenei privati hanno l'accesso che rimane per test prima dell'inizio dei corsi, mentre invece per gli atenei pubblici ci sarà il cosiddetto semestre filtro. Come Ordine dei Medici siamo stati sempre fortemente contrari a questa riforma che mette in ansia e in preoccupazione i ragazzi nei primi 6 mesi e peraltro con questo aumento dei posti nella parte privata c'è una medicina a 2 corsie. Chi ha le disponibilità finanziarie può partecipare al test ed entrare eventualmente nelle facoltà private, mentre invece chi non ha soldi per pagare l'iscrizione alle università private deve affrontare il semestre filtro col rischio di non passare. Il rischio continua ad essere anche quello di avere una riduzione di iscrizioni alle cosiddette professioni sanitarie, come ad esempio infermieristica. Noi abbiamo bisogno non solo di medici per il nostro sistema sanitario, ma anche di infermieri, di fisioterapisti, di tecnici di radiologia e così via. Quindi pensiamo che serva una necessaria programmazione per poter garantire al nostro sistema sanitario nazionale una funzionalità. Questo non vuol dire chiudere il numero di accessi a medicina, ma semplicemente calcolare qual è il numero di medici di cui avremo bisogno nei prossimi anni, perché con 30.000 medici l'anno probabilmente molti di questi ragazzi, non trovando lavoro, saranno costretti ad emigrare e quindi forniremo medici con il costo sociale ed economico che serve per formarli a tutto il resto d'Europa, anziché rifornire le file del nostro sistema sanitario nazionale. Ed ora parliamo di caldo e siccità, rimaniamo a Padova. Gli agricoltori lanciano l'allarme 2026 peggio del 2022. Il 2026 ha superato il 2022 in termini di estrema siccità e temperature estremamente elevate. Questo ha comportato in tutto il Veneto più di 300 milioni di euro di danni e nella bassa padovana, dal Montagnanese al Conselvano, danni superiori ai 50 milioni di euro. Lanciano l'allarme gli agricoltori della CER di Padova. La crisi idrica che sta colpendo il Veneto e la provincia di Padova avrà conseguenze peggiori rispetto al 2022. La situazione nella bassa padovana è già drammatica. Questa spiga è circa la metà di quello che dovrebbe essere, cioè 25-30 centimetri.
E poi vediamo ancora un'altra anche qua col famoso naso. E questa è la situazione dei nostri terreni nella bassa padovana, dove da 2 mesi praticamente non piove. Sono venuti circa 30 mm di pioggia nell'inizio del mese di luglio, e quindi, come si nota, la soia, soprattutto nel terreno sabbioso, è persa, diciamo, al 100%. Poi invece in altre aree un po' meno sabbiose qualcosa si raccoglie. Lo stesso vale per il mais. Anche Coldiretti avvisa che i raccolti sono a rischio e mette in guardia sugli sviluppi futuri del comparto. Il futuro quale sarà? Sicuramente quello di privilegiare semine autunnali, quindi grano tenero, grano duro, orzo, il colza e anche un po' il girasole, ma soffre tantissimo come l'erba medica. Abbiamo visto anche dell'erba medica che soffre, che di solito una pianta perennante non soffre la siccità, ma anche in questo caso soffre tantissimo. Senza acqua nel periodo e tanta acqua nel periodo estivo, purtroppo l'agricoltura in queste zone non si potrà più fare. Per Confagricoltura la richiesta a governo e regione è di individuare dove creare accumuli d'acqua. Chiediamo alle autorità di fare uno sforzo di progettualità rispetto alla creazione di sistemi di contenimento dell'acqua quando abbiamo queste grosse precipitazioni che ormai caratterizzano il nostro clima, per far fronte poi ai momenti di carenza come è avvenuto quest'estate. E disagi sul Grappa con residenti e attività commerciali rimasti senza acqua. Dopo settimane arriva intesa tra Comune ed Etra per superare le criticità. Sul Monte Grappa anche aprire un rubinetto è diventato un problema. Di estremo disagio la condizione in cui inversa un residente di 90 anni che da giorni per lavarsi è costretto a usare l'acqua delle bottiglie. A raccontarlo alla nostra redazione è il figlio che insieme a diversi altri abitanti e commercianti della zona hanno segnalato una situazione che si trascina ormai da settimane. L'acqua manca, in un'estate segnata da una profonda siccità il disagio si fa ancora più pesante. Per le famiglie significa doversi organizzare anche per le necessità quotidiane, per le attività commerciali, fare i conti con un servizio essenziale che viene a mancare. Se fino a poco tempo fa era la protezione civile che si faceva carico di portare acqua a famiglie e attività più isolate, ora la palla è passata ad Etra, anche se con qualche ritardo. L'acqua per chi risiede sul Grappa viene pagata come chi abita in pianura e il trasporto invece diventa un costo a carico di Etra come investimento, dato che è impossibile che nel giro di poco tempo si riesca a realizzare qualsiasi tipo di acquedotto sul Grappa. Che cosa è stato fatto? È stata attivata una procedura, è stato attivato un nuovo sistema di accesso a questa possibilità, però evidentemente è stato un travaglio. Dopo settimane di disagio è arrivata però finalmente una svolta e i sindaci del massiccio del Grappa del lato vicentino assieme ad Etra hanno raggiunto un accordo. Nel corso della scorsa settimana, infatti, e grazie anche a un numero verde dedicato e a delle procedure più snelle, tutti i residenti che abitano sul Grappa e le attività commerciali lì stabilite possono richiedere questo servizio e nel giro di poco tempo saranno riforniti, quindi con le agevolazioni che vi dicevo prima, il costo dell'acqua al metro cubo come in pianura e invece il trasporto a carico di tutti noi. Buone notizie anche per i non residenti. Abbiamo deciso come comuni del Vicentino, dell'area del massiccio del Grappa, di attivare il COC, il centro operativo comunale, quindi attivando la protezione civile. Ci siamo rivolti alle protezioni civili che hanno disponibilità di botti, nel nostro caso è la protezione civile di Crespano, la AVAP di Crespano del Grappa, per cui chiamando direttamente loro a dei numeri e dei contatti che renderemo disponibili sul nostro sito sarà possibile avere la fornitura d'acqua a prezzo agevolato. Per quanto riguarda residenti e attività commerciali, questa procedura non ha una scadenza proprio perché si sostiene l'attività di chi è sul Grappa, mentre per i non residenti il COC sarà attivo fino al 15 settembre, che è la data di solito entro la quale un po' la montagna poi cessa la sua attività turistica. E continua il caldo ed è prevista ancora allerta gialla per disagio fisico. Intanto il Comune di Vicenza rinnova le raccomandazioni all'attenzione e i numeri utili ai cittadini.
Caldo, umidità e alte temperature che almeno per il momento continuano a farsi sentire. Intanto il centro funzionale decentrato della Regione del Veneto ha dichiarato per l'area che riguarda anche Vicenza l'allerta gialla per il rischio di ondate di calore per le giornate di oggi e di domani. Si prevede disagio fisico intenso su tutta la regione. Il Comune rinnova le raccomandazioni, in particolare a persone anziane, bambini, donne in gravidanza e persone affette da patologie, di evitare esposizioni prolungate all'aperto nelle ore più calde della giornata e di ridurre lo svolgimento di attività fisiche affaticanti. Per anziani e persone sole è a disposizione in città lo sportello telefonico del Comune di Vicenza, Vicenza Solidale, utile per avere un supporto e informazioni utili, oltre che l'indicazione dei centri civici dotati di climatizzazione. Ed ora nel Bellunese, ancora roccia che si stacca dal Monte Pelmo nel giro di appena un quarto d'ora. L'altro giorno 2 distacchi sul versante della montagna, boati e una nube di polvere visibile a distanza, nessuna persona coinvolta, ma l'episodio riporta l'attenzione sulla fragilità delle Dolomiti in queste settimane segnate dal caldo. Prima il boato, poi la polvere che si alza dalla parete e si allarga nel cielo e il Pelmo che torna a far sentire la propria voce. Ieri 2 distacchi di roccia a circa 15 minuti l'uno dall'altro hanno interessato il versante compreso tra Passo Staulanza e Forcella Valdarcia. Una sequenza che ha subito fatto scattare i controlli. Soccorso alpino e vigili del fuoco hanno verificato la zona anche con l'elicottero per escludere la presenza di escursionisti coinvolti. Nessun ferito, nessun disperso. Il materiale è precipitato nel Grande Catino alla base della parete senza raggiungere il sentiero, ma il dato che preoccupa è la frequenza. Sul Pelmo infatti altri distacchi erano già stati registrati nelle scorse settimane, compresa una serie di crolli sul versante nord-ovest alla fine di luglio. Il precedente più drammatico resta quello del 30 agosto 2011, quando proprio sul Monte Pelmo una grande frana travolse e uccise i 2 soccorritori del soccorso alpino bellunese, Alberto Bonafede e Aldo Giustina, impegnati nel recupero di 2 alpinisti infortunati. Dietro questa successione di episodi c'è anche una montagna che sta cambiando. Secondo gli esperti del CAI, alle quote più elevate il progressivo scioglimento del permafrost sta venendo meno a quella sorta di effetto collante che contribuisce a mantenere compatta la roccia. Con temperature dello zero termico che hanno raggiunto quote molto elevate, aumentano dunque le condizioni favorevoli ai distacchi anche sulle pareti meno esposte al sole e c'è un elemento di sicurezza che torna inevitabilmente al centro dell'attenzione. Il sindaco di Borca di Cadore, Luca Olivotto, sta attendendo la relazione tecnica per decidere se interdire o meno l'accesso anche ai sentieri sottostanti alla zona dei crolli più recenti. Il consiglio degli esperti in questa fase è chiaro: evitare le arrampicate sulle pareti più esposte e soprattutto non sostare alla base dei grandi versanti, perché il Pelmo continua a regalare uno spettacolo imponente, ma in questi giorni, prima ancora di ammirarlo, bisogna ricordarsi che è una montagna viva. Prima della pubblicità lo sport, festa grande nell'Alta Padovana dove si attende il rientro di Edwin Fermin Galvan, il 18enne velocista della società di atletica Libertas Samp, residente a Campo d'Arsego, che nei mondiali Under 20 negli Stati Uniti ha vinto l'oro e battuto il record del mondo nella staffetta 4% mista. Eddie ha dimostrato fin dall'inizio una stoffa diversa. Tanti dicono adesso, perché i risultati sono arrivati, sembra che lui era un predestinato e adesso, dopo 3 anni che lo alleno, diciamo, posso dirlo sì, perché lui è un predestinato, è un ragazzo che si impegna molto, lui soprattutto ha una grande testa, è freddo, lui quando va in gara è freddo, intorno a lui può succedere di tutto, ma lui si è detto: io oggi voglio correre forte, voglio vincere, lui corre forte e vince anche. Quasi ancora non ci crede Andrea Peggio, allenatore di Edwin Fermin Galvan, 41-21, oro e record mondiale a Eugene in Oregon, davanti a Gran Bretagna e Stati Uniti. È stato proprio lui, Edwin Fermin Galvan, neo 18enne che vive a Campo d'Arsego, a correre la prima frazione della 4% Miss Under 20 che si è aggiudicata il titolo iridato. Con lui Elisa Valensin, Francesco Pagliarini e Kelly Dualla. Una spedizione magica
per gli azzurrini dell'atletica e per la società di cui Edwin Fermina è portabandiera, la Libertas Samp, attiva nell'Alta Padovana. Mi aspettavo una gran bella gara, diciamo così, non mi aspettavo il record del mondo, nel senso che arrivasse un tempo così basso, ecco. Perché Edwin me l'avevo un po' preannunciata, conoscendolo ovviamente, e oltretutto poi leggendo i nomi dei 4 staffettisti, perché ovviamente c'erano in 4, anche gli altri 3 erano praticamente i migliori di cui disponeva l'Italia. Un giovane atleta riservato racconta a Peggio che al coach si rivolge ancora con buongiorno e buonasera in segno di rispetto. Adesso si attende il ritorno a casa a Campodarsego, poi vacanze in famiglia e dopo Ferragosto ritorno in pista a Borgoricco in vista dei campionati regionali con la società. Dopo una breve pausa si riprenderà la preparazione per il 2027. Edwin Fermin Galvan è atteso agli europei Under 20 di luglio in Polonia e qui l'allenatore ci crede, correrà la gara individuale i 100 metri piani. Ed ora ci fermiamo, c'è la pubblicità, poi di nuovo qua in studio con un ospite. Siamo tornati nuovamente in studio con il direttore di Confartigianato Belluno, Michele Basso, buongiorno. Buongiorno a voi, buongiorno. Abbiamo parlato della montagna poco fa e continuiamo a parlare della montagna perché c'è stato un boom di stranieri in quest'estate 2026 che insomma ha fatto ben sperare, anzi è positivo davvero il bilancio per l'artigianato. Sì, è positivo perché i numeri che ha dato la Regione Veneto sulle presenze turistiche sono molto confortanti. Già nel 2025 c'è stato un notevole aumento. All'inizio del 2026, quindi i primi 6 mesi del 2026, allo stesso modo ci sono ottimi numeri e c'è comunque un incremento, soprattutto di un turismo straniero, il che ci fa ben sperare anche per il futuro. Anche il numero dei pernottamenti è aumentato. Quindi si crea un volano che buona parte è dovuta anche all'effetto olimpico. Quindi dopo... Ecco, quindi c'è stato, alla fine questo effetto olimpico c'è stato? Ma sicuramente c'è stato un effetto olimpico perché il nome di Cortina e il nostro territorio è girato a livello mondiale e quindi ci sono turisti soprattutto degli Stati Uniti, del Sud America, dell'India, che arrivano, del Giappone, che arrivano nel nostro territorio in Veneto, quindi sicuramente l'evento ha inciso come speravamo. Ovvio che questo porta a un aumento dell'economia, poi c'è sempre il tema, si ritorna sempre al tema dell'overtourism, ma insomma quello dobbiamo vederlo in maniera positiva e anche trovare delle soluzioni perché ci sia un turismo anche di un altro tipo. Ecco, quando parliamo di un aumento del turismo, soprattutto straniero, come dati di quanto parliamo? Parliamo di un bel incremento perché addirittura si parla di un 30% in più nella provincia di Belluno, quindi un numero notevole. L'incremento continua appunto anche all'inizio del 2026, quindi è un dato molto importante. Poi, come dicevo prima, il turista non deve venire nelle nostre zone, viene soprattutto nelle nostre zone magari attirati da Cortina o per farsi le foto al lago di Sorapis o alle Tre Cime di Lavaredo, ma poi c'è molto altro. Il molto altro comprende anche le eccellenze dell'artigianato, le botteghe e quindi anche un turismo esperienziale, un turismo lento, sostenibile, che adesso molti turisti ricercano e spesso sono quei turisti alto spendenti e quindi sicuramente bisogna lavorare su questo tipo di turismo. Ecco, mi stavi infatti anticipando la domanda quando dicevo, insomma, le zone più battute non saranno proprio quelle un po' che hanno segnato le Olimpiadi, oppure insomma i turisti girano anche tra i monti bellunesi? Poi i turisti girano sicuramente, sta anche a noi far conoscere il territorio e le altre bellezze, perché appunto l'Italia, il Veneto non è solo Venezia, ma non sono solo le Dolomiti, ma ci sono moltissime altre, spesso aree interne, borghi molto belli, poco conosciuti, che devono essere appunto portati a conoscenza e far vedere proprio questi genius loci che abbiamo noi, che possiamo sicuramente rivitalizzarli e farli conoscere al grande pubblico, e quindi questo tipo di turismo sicuramente porta anche poi un'economia e un aumento
del tasso di economia e anche di socialità su territori che altrimenti rischiano anche di rimanere emarginati. Ecco, si parlava di turismo soprattutto straniero e di di numeri importanti anche per quanto riguarda i pernottamenti, soprattutto di stranieri. Invece i locali, insomma i veneti arrivano. I locali arrivano comunque. Fanno i pendolari. Fanno più i pendolari, quindi è più magari un turismo mordi e fuggi, appunto, però assolutamente i locali ci sono. Però per il nostro territorio avere un turismo straniero con questi numeri è rilevante sicuramente. Dicevi soprattutto stranieri, americani, giapponesi, che insomma si sono rivisti perché era tanto che non si parlava di questo tipo di turismo. Che non si vedevano e appunto per questo l'evento olimpico ha sicuramente inciso, perché già da maggio-giugno si sono visti appunto questi numeri maggiori di turismo, quindi è molto importante questo effetto, questo volano fatto da un evento olimpico così importante che d'altronde avviene ogni 50 anni, quindi e probabilmente l'onda è ancora lunga, nel senso che siamo solo all'inizio. Ecco. Cosa si può fare poi per mantenere, perché adesso insomma il volano c'è stato, i risultati sono stati ottenuti grazie anche alle Olimpiadi, però insomma questo risultato va poi mantenuto nel tempo, quindi anche come Confartigianato state facendo qualcosa, c'è qualche iniziativa particolare? Sì, noi stiamo lavorando appunto, possiamo chiamarlo sull'undertourism, non sull'overtourism, ma un turismo quindi esperienziale che punti a portare il turista nelle botteghe, a conoscere le aziende, le attività produttive, e quindi il turista vuole venire in un territorio, conoscerlo, assaporarne i prodotti e magari anche portarseli a casa. Quindi stiamo lavorando proprio su questa tipologia di turismo, tenendo conto che in Italia 205.000 imprese artigiane sono coinvolte nel turismo, quindi è un comparto per noi molto interessante che può avere solo uno sviluppo di sicuro, quindi stiamo lavorando su questo perché poi il turismo e l'artigianato è un connubio che vuol dire anche mobilità del turista, servizi al turista, benessere del turista, quindi centri benessere, palestre, attività estetiche, quindi c'è tutto un mondo, il food naturalmente che in Italia è sempre predominante, quindi tutto un settore da coltivare in maniera molto importante. Quindi questo inizio fa ben sperare anche per la stagione invernale, e poi che è un'altra stagione fondamentale per la montagna. Assolutamente sì, anche se in montagna la famosa destagionalizzazione di cui si è tanto parlato si sta attuando un po' alla volta, perché i numeri dimostrano che non è più solo che si va a sciare in montagna, appunto, ma si va anche d'estate, appunto, come adesso, anzi le calure estive favoriscono il trasferimento verso le montagne, quindi questo non ci può che far piacere, l'aria fresca della montagna è molto ambita e quindi in questo periodo poi assolutamente. I numeri aumentano e quindi è una cosa positiva sicuramente. Ecco, noi abbiamo visto infatti anche tante persone che hanno scelto proprio località montane per cercare di trovare un po' di refrigerio da questi giorni che sono di caldo torrido africano. Esatto. Quindi si parlava quindi di una stagione buona che dovrà continuare ovviamente adesso con iniziative importanti per far tornare poi i turisti che sono arrivati. Soprattutto si punta sempre sui turisti stranieri oppure si punta anche sul turismo italiano? Su entrambi in realtà, perché comunque entrambi le tipologie vanno bene di sicuro. È chiaro che bisogna offrire dei maggiori servizi per avere questi numeri. Ovviamente c'è tutto il tema dei posti letto, per la ricettività. C'è stata sicuramente una spinta su Cortina, ma anche il resto del territorio deve si sta adeguando, si è adeguato in parte appunto grazie all'evento olimpico, perché comunque sono nate magari nuove strutture diffuse sempre e quindi bed and breakfast e strutture di questi tipi, ma sicuramente è un tema da affrontare, ma le bellezze sono tali che c'è margine per fare molte cose. E soprattutto tutte le infrastrutture che sono state create in vista proprio dell'evento importante, quello delle Olimpiadi, adesso servono, sono utilizzate e stanno migliorando anche la viabilità. La viabilità sicuramente.
Su questo c'era la polemica, non servono più, in realtà non è vero, anzi. No, in realtà sono servite, manca il tratto a Longarone, ma sta concludendo il tratto a San Vito, fatti questi due interventi sicuramente migliora e si può anche avere una viabilità migliore verso appunto le Dolomiti, quindi sicuramente è un intervento importante, sono degli interventi importanti che se non si fossero fatti durante le Olimpiadi probabilmente non si sarebbero mai fatti, quindi dobbiamo vedere sempre anche il lato positivo della cosa. Come Confartigianato invece futuro, tante penso che ci siano le iniziative, a prescindere proprio dalla montagna, ma tante le iniziative? Le iniziative sono tante. Con la Regione stiamo lavorando molto, l'assessore Bitonci ha avviato subito numerose attività, c'è un tavolo sul turismo, sull'artigianato molto importante. Ecco, un tavolo? Un tavolo sull'artigianato che affronta appunto le tematiche che possono essere anche impellenti riguardo all'artigianato. Ad esempio c'è il tema del credito e dell'aiuto delle piccole e medie imprese e subito la Regione è intervenuta con 10 milioni di fondo di garanzie per le PMI e con il bando Veneto Artigiano, che è un bando che mette a disposizione 3 milioni di euro per gli artigiani e i maestri artigiani per andare a fare degli interventi di ammodernamento delle loro attività, acquisto macchinari, mezzi, software e che prevede il 30% a fondo perduto. È un bando che è fuori attualmente e quindi si può partecipare, è molto importante perché dà una mano appunto alle piccole e medie imprese che sono il nostro tessuto poi dell'economia. E quando si parlava un po' della crisi delle piccole e medie imprese, qualcuno diceva ma si rischia che spariscano e sono in realtà il nostro tessuto proprio. Sono il nostro tessuto non solo economico ma anche sociale, perché ci sono artigiani da tutte le parti, anzi qualcuno si lamentava perché in questa settimana qualche artigiano è in ferie perché sono talmente abituati a vederli sempre con le serrande aperte che si chiedono come mai non sono aperti in questi giorni. Quindi l'artigiano è utile e è sentinella del territorio. E questi fondi sono fondamentali. Sono fondamentali per tenere in piedi proprio questo, diciamo, core business della nostra economia, cioè la piccola media impresa veneta che è tipica del nostro territorio e che è fondamentale. Chiaro che, come dicevi tu, c'è un timore soprattutto sul passaggio generazionale, di cui si parla tanto, ma in realtà il dato che abbiamo è che solo un'impresa su 10 in Veneto si è occupata e sta facendo il passaggio generazionale, le altre non lo stanno facendo e questo è un problema, soprattutto... Ecco, infatti ti stavo chiedendo, questo cosa potrebbe comportare? Potrebbe comportare che avendo il 28% di artigiani che hanno più di 60 anni, bisogna trovare una soluzione. Spesso anche perché l'artigiano, avendo una vita lavorativa più breve, non ha più la propensione a fare investimenti a lungo termine e quindi non fa accesso al credito, non fa investimento, non fa innovazione. E questo è un grosso problema che bisogna affrontare e se non si è fatti in tempo e non si è messo in atto un passaggio generazionale familiare, bisogna pensare a un passaggio generazionale con i propri dipendenti spesso e quindi andare a coinvolgere i dipendenti nell'impresa, che è un tema di cui si è parlato da molto tempo, però il coinvolgimento del dipendente nell'attività di impresa e negli utili di impresa può essere un tema molto importante in futuro che stiamo seguendo. Perché qualcuno dice sì, qualcuno dice ma in realtà non è proprio così. È un tema molto dibattuto, però bisogna affrontarlo perché appunto si rischia di perdere moltissime aziende che hanno una storia, che hanno una familiarità, ma se un figlio non continua l'attività del padre è giusto trovare altre formule per mantenerle in vita. Ne parlavamo anche in una passata edizione, i giovani si avvicinano poco all'artigianato oppure c'è un po' un ritorno da parte dei ragazzi o ancora... Allora c'è un ritorno perché dopo il Covid abbiamo assistito a un fenomeno di grandi dimissioni, quindi una grande mobilità nel mondo del lavoro, molte persone hanno cambiato lavoro, hanno trovato nuovi stimoli anche in alcune attività, ma questi stimoli spesso non si trovano in un lavoro impiegatizio, ma si trovano più facilmente in un lavoro che dà creatività, che dà spazio alle proprie capacità e all'imprenditorialità. E allora sono nate imprese giovani, soprattutto nel terziario, nella comunicazione e quindi nel digitale.
quindi è lì che anche nel manifatturiero, quindi è lì che appunto in questi giovani dobbiamo investire su questi ragazzi che possono esprimere le loro capacità e dar vita a delle imprese nuove, importanti anche per il territorio. E si sta facendo qualcosa proprio per incentivare i giovani ad avvicinarsi maggiormente ora? Bisogna lavorarci soprattutto, come dicevamo prima, sull'accesso al credito, perché se un giovane non ha la possibilità di accedere al credito e deve avere 1000 garanzie, a quel punto non è neanche incentivato a fare impresa. Ovvio che comunque la formazione è molto importante su cui noi lavoriamo sempre e quindi seguire passo a passo il giovane, perché oggi fare l'artigiano, fare l'imprenditore bisogna sapere di tutto, bisogna sapere di bilancio, bisogna sapere di filiere e quindi diventa veramente un lavoro importante, ma appunto una persona può esprimere le proprie capacità rispetto magari a un lavoro impiegatizio senza nulla togliere, ma rispetto a lavori più meccanici qui c'è la possibilità di dare veramente sfogo alle proprie capacità. Ecco, prima dicevi, insomma stiamo lavorando tanto con la Regione, se non ricordo male c'era anche un tavolo con il governo proprio per portare avanti varie iniziative, le proposte, quelle più importanti che volete portare a termine entro il 2026. Un intervento molto importante che è nato da un allarme veramente che continua, che è quello del caro carburante, che immaginate se pesa sulle famiglie e sui consumatori quanto pesa su chi fa attività di trasporto, sia merci sia persone, quindi principalmente i mezzi pesanti, ma anche NCC e chi trasporta padroncini, tutta questa fascia ma anche chi lavora con partite IVA, che fa l'agente di commercio e che gira tra i propri clienti. Quindi lì è un tema molto dibattuto su cui il governo sta lavorando da mesi, ha fatto un credito d'imposta stanziando 300 milioni, per cui i mezzi pesanti adesso potranno andare a recuperare una parte proprio a settembre dei costi che hanno avuto sul gasolio. È una prima misura che interessa una parte dei mezzi e su cui bisognerà continuare a lavorare, perché appunto se in Italia l'80% delle merci circola su gomma, il costo del gasolio è talmente, ma insomma tutte le famiglie lo vedono e hanno presente quanto può incidere, quindi su questo bisogna lavorare con il governo direttamente a Roma e si sta lavorando, la Confartigianato lo sta facendo. Ecco, questa è una problematica, voglio dire, che riguarda ovviamente non solo le imprese ma anche ovviamente le famiglie, l'abbiamo detto più volte, il carburante ormai è un periodo molto lungo che ha insomma si è alzato i costi, ma se dovesse perdurare questo, si spera di no, ma se dovesse perdurare questi costi così alti, rischiano anche delle imprese. Ci dicevano insomma che erano davvero disperati alcuni, ci dicevano continuando così noi non possiamo più lavorare. Assolutamente, perché le aziende di autotrasporti vivono di quello e quindi il costo è talmente alto che in primis non possono più fare investimenti, acquistare mezzi e quindi si blocca l'azienda. In secondo luogo poi rischiano di dover lasciare a casa i dipendenti, di fermare i mezzi, come era stato anche un po' annunciato, perché l'azienda non sta in piedi vivendo solo di quello. Quindi è un tema molto importante. Ovviamente la situazione geopolitica incide su questo tema, non è solo un tema nazionale, però appunto va monitorato e va fatto tutto il possibile per migliorare questa situazione. Ecco, in un momento come questo abbiamo detto turismo insomma che sta andando bene, insomma imprese, piccole imprese, artigianato che sta andando bene con il volano delle Olimpiadi. C'è un settore che invece, oltre ai trasporti, l'abbiamo detto per il problema carburanti, che invece insomma va tenuto, insomma va attenzionato e tutto sotto controllo, che magari è un po' maggiormente in crisi, che rimane maggiormente in crisi? Allora, non è in crisi, ma tutto il sistema casa, il settore dell'edilizia, va sicuramente monitorato, perché dopo il boom dei vari bonus che appunto poi si sono fermati, è un settore talmente trainante per la nostra economia che non possiamo non considerare. Anche lì si sta attenzionando per trovare delle soluzioni, perché tutto il settore immobiliare e sistema casa appunto è
impiantista e tutti gli artigiani che ci lavorano dietro hanno bisogno di avere nuova linfa. C'è un piano casa molto importante che è previsto, quindi Che prevede? Che prevede la realizzazione di edifici, soprattutto perché c'è un tema di mancanza di alloggi, soprattutto per i giovani, quindi anche lì c'è una particolare attenzione per vedere come si svilupperà e su cui si sta discutendo, ma la mancanza di alloggi va affrontata sicuramente, anche perché aiuta appunto non solo il turismo ma aiuta anche il lavoro, e quindi i giovani che magari devono spostarsi per lavoro a trovare un alloggio che se non trovano magari non si spostano. Certo. Quindi è un tema che va dalla sanità al nostro settore e copre vari settori, quindi sicuramente questo settore deve essere aiutato perché ci sia una nuova spinta e un rilancio dell'economia. Siamo arrivati quasi alla fine e siamo quasi anche a Ferragosto. In montagna cosa si prevede? Beh, in montagna ci sono un sacco di iniziative. Questo sempre per incentivare. Ci sono un sacco di iniziative che sicuramente... Oltre al fresco. Ma soprattutto c'è il fresco e quindi c'è sicuramente uno spostamento e invitiamo chi riesce a recarsi nelle nostre montagne, anche in giornata. Poi le strutture sono piene, quindi questo è un buon segnale, però anche solo poter fare un giro all'aria aperta, alla natura, nei boschi, nelle foreste che offre il nostro territorio è sicuramente talmente importante che poi ci sono talmente tante attrazioni che si può trovare sempre qualcosa di bello da fare. Ecco, ci dicevi prenotazioni che vanno oltre il Ferragosto ovviamente, che continueranno anche per tutto il mese di agosto. Sì, assolutamente sì, poi ovviamente il clima incide molto in montagna, ma le previsioni è stata un'estate molto calda, quindi appunto i numeri sono... aiutato anche. Ha aiutato sicuramente la presenza turistica. Quindi... questo periodo estivo passato, il periodo più importante, che è quello del Ferragosto, si ricomincerà con tutti i tavoli, regione e governo? Assolutamente sì, si riprendono tutti i tavoli, ci sono varie iniziative, ci sono progetti anche fieristici nel nostro territorio per il rilancio della fiera e quindi lavoro ce n'è molto e che porta sempre economia e presenza anche turistica, appunto. Ecco, dicevi piani fieristici? Beh, la fiera di Longarone ha in previsione un rilancio col nuovo amministratore, per cui ci saranno sicuramente attività a partire da quelle già classiche e tradizionali come Arredamont a ottobre, la fiera dell'arredamento in montagna che vede protagonisti gli artigiani con il legno. Una delle fiere più importanti. Che è probabilmente la fiera più importante. Con tutto il settore del legno appunto della casa in montagna che è sempre seguitissima e che è a fine ottobre e su cui si sta già lavorando per fare un'edizione sempre migliore rispetto all'anno precedente. Io ringrazio davvero Michele Basso per essere stato con noi, lo abbiamo preso dalle ferie estive per raccontarci delle imprese, degli artigiani, perché sono davvero importanti anche per dare un po' un impulso positivo per tutti i giovani che magari volessero avvicinarsi a questa attività che è importante. Quindi ringrazio davvero Michele Basso. Grazie. Vi do appuntamento per la prima edizione per domani. Io ringrazio Antonio Esposito e Francesca Pezzo, i due registi che ci hanno seguito finora, e niente, l'appuntamento per la prima edizione per domani. Grazie davvero per averci seguito e arrivederci.